Zia Fide. Zia Fide. Venite qui. Ho da dirvi una cosa. Ho ricevuto in casa un uomo. Ma ci sposiamo. È necessario che ci sposiamo. Ascoltate, zia Fide, voi non parlerete, vedo? Vedrete. Troverà un prete che vorrà sposarci in segreto. Chi è quest'uomo? Ma è Simone Sole. Marianna, tu sei malata. Si sposerò un servo, un bandito. Ma che importa? Del resto non ero anch'io una serva. Almeno lui non ha badato a me per la mia roba. Marianna, tu parli con una bambina. Invece sono vecchio, vuoi dire, vero? Già. Questo è il mio male. Ma finalmente sono padrona di me stessa. A tuo padre hai pensato? Mio padre ha comandato anche troppo. Adesso basta. Eppure bisogna che tu glielo dica. No. No. Lo dico a te perché sei qui. E non voglio che mi giudichi per quello che non sono. Io non ti giudico. Tu puoi cacciarmi via e fare tutto quello che ti piace. Sono contenta di quello che ho fatto, sai? Anche se ho paura. Ma non tornerò indietro di un solo passo. Era destino, zia Fide. Sono contenta di avervi detto tutto. Aiutatemi, zia Fide. Stanotte tornerà. Simone, che fai? Perché mi ha aperto Fidel? Mannaggia!
Colpa tua, Fide. Hai aperto la porta ai banditi. Allora, cosa mi dici? Puoi parlare. Mia madre è andata da un prete per farci sposare in segreto. Ha rifiutato. Ha detto che tutti i preti di Nuoro faranno come lui. Occorre del tempo. Maria, parla. Vorrei vedere tua madre. Va bene. Il matrimonio come volete farlo voi non è valido che in punto di morte. Perché non fate le cose giuste? Zia Fidela mia, io non posso andare dal sindaco. Sì che lo puoi, quando sarai uscito dal carcere. Credi che mi terranno dentro per molto tempo, eh? Se non sei sicuro, perché vuoi legare a te Marianna? Perché le voglio bene. Lasciala almeno la sua libertà, se lei è da piangerti condannato. Basta, finitela. Se tu le vuoi bene e lei ti vuol bene, nessuno sarà più forte di voi. Hai inteso, Simone? Forse ha ragione lei. Però sei tu la padrona. E tu devi decidere. Vino di Marreri ci vuole stanotte. Fidela, andate a prenderlo. Simone, noi dobbiamo sposarci. Tu, io e tua madre troveremo un prete che vorrà aiutarci, vedrai. Io ti aspetterò. Dimmi che farei quello che voglio io. Te lo giuro. Oh, Fidela. 5 uomini ci sono lassù, incappucciati. Così Dio mi aiuti, forse sono dei grassatori. Attenta, zia Fidela, stanotte. Rimani tu a difenderci. Il coltello ce l'hai. Zia Fidela, stanotte dormite in soffitta, è meglio. Marianna non la toccano. Sanno che se anche gli portano via la camicia, non se ne cura. Marianna, c'è Sebastiano. Ah, il buon tempo ti porta. Beato chi ti vede. Che inverno è stato. Abbiamo dovuto combattere come in guerra. Bisognerebbe essere come te e non avere pensieri. Io? Io forse non ho pensieri? No, sì, tu ne hai. Ma comodo è pensarli accanto al fuoco con tutte le cose aggiustate intorno.
E le cose di fuori? Ah, sì, è vero, sì. Maledetto il peccato mortale. Il cuore va come una vela nel mare in tempesta, eh? Il mio cuore è dentro, dentro come in una cassa. E dammi la chiave, allora. Ma non c'è chiave. Poi che te ne importa? Mi importa, sì. Dì, ma che vuoi? Marianne, sono venuto a parlarti di cose serie. Che intendi fare? Non vuoi consultare i parenti? Marianna, guardami. Voglio che tu mi dica le tue intenzioni. Adesso viene a chiedermelo, vero? Voglio bene a Simone. Lo sposerò. Una cosa sola voglio dirti. Passavi per essere la donna più fiera e pura della nostra stirpe. Adesso invece ti infanghi. Adesso ci copri tutti con una macchia. Se tuo padre è un buono a nulla e non sa difenderti e guardarti, io ti difenderò. Sì, io. Contro la tua volontà. Anche a costo della vita e della libertà. Ricordatelo. Cosa vuoi dire? Lo sai bene. Ma che te ne importa a te? E che importa agli altri? Se è per i miei beni, prendeteveli pure. Io non voglio niente, altro che la mia libertà. Marianna, ascolta chi ti vuole bene. Lasciami. Nessuno me ne vuole. Altrimenti non mi sarei buttata tra le braccia di un servo. È la disperazione che mi ha spinto. Perché ero sola. Sola come la fiera nel bosco, capito? Sola! Marianna, chi non ti voleva bene? Io? Io forse non te ne volevo? Ma chi poteva parlare con te, cugina? Un muro di ghiaccio. Ecco cos'eri. Io ti ho sempre voluto bene, ma avevo paura di te. Io ero povero, tu ricca. Sì, tuo padre ha sbagliato. Se ti avesse tenuto in casa sua, saresti cresciuta povera ma allegra. E ci saremmo amati. Capiti. Così, invece, tu potevi pensare che era per la tua roba che ti volevo. Ecco, perché sono stato come un idiota davanti a te. Adesso? Adesso cosa?
troppo tardi. Oi, ma come state? Male, Maria. Ma se state male, Simone verrà a vedervi. No, Simone non torna. Vedrete, tornerà. Le guardie. Ci sono le guardie. Ancora una volta mi avete tradito. Tutti. Ma adesso basta, eh. Hai capito? Basta. Non è colpa mia se la tua casa è sorvegliata come una spelonca di ladri. Ah, tu lo sapevi? Lo sapevo. Non è da stanotte. E allora vattene. Prendi la tua roba e vattene. Chiudilo pure il portone. Tanto non aprirò neanche a mio padre, neppure a mia madre se tornasse di là. Vattene, t'ho detto! No. No, non torna Simone. È come tutti gli altri uomini. Promettono per non mantenere. Non torna Simone. Aveva detto che voleva aprirsi il petto per offrirmi il suo cuore. E invece... paura. Ha paura. Io ho fatto un sogno. Come se avessi 15 anni. Ma io non ho paura. Io devo guarire. Devo. Costasse.
Del resto il Signore ci ha messo in petto un cuore di pietra. Ma viene il momento che arde, come te. E se lei non lo vuole, un altro uomo? Eh sì. Quando l'uomo e la donna sono davanti al Signore come Lui li ha fatti, e che importa il resto? Marianna Sirca sei. Sai che mi manda? Lo so. Parlare ti posso. Hai buone notizie? Se tu non hai cambiato pensiero, le notizie sono buone. Grazie a Dio. Babbo! Questo è il compagno di Simone, è Costantino Moro. Benvenuto. Come mai ti trovi da queste parti? Veramente? Cercavo Marianna. Sedetevi, babbo. Lo manda Simone. Allora, parla pure liberamente. Mio padre è informato di tutto. Io e Simone siamo andati da un prete. Bene, ci accolse. Ma quando seppe che cosa volevamo, si mise a ridere. Finalmente promise di venire qui in primavera per sposarvi. E Simone si incamminò da te, Marianna, per farti sapere ogni cosa. Ma prima di arrivare in paese, trovò una delle sue sorelle vestita da uomo che l'aspettava per fargli sapere che la tua casa era circondata di spie. Indietro tornò. E non ti fece sapere nulla per non metterti paura. Io non ho paura. No. Lasciami finire. E così ha deciso di mandare me per parlarti. Ma qui alla Tanca avrebbe potuto... Che la Tanca è circondata di spie. Babbo, dobbiamo far vedere che anche noi siamo gente di coraggio. Andateci voi da queste spie e fategli sapere che sono perfettamente inutili. Poteva ascoltare quanto mi resta da dire. No. Sono io che devo dirti una cosa senza che mio padre senta. Queste spie sono inutili. Ed è inutile che tu continui. Ho capito tutto. Simone non vuole più saperne di me, eh? Bene. Anch'io. Soltanto ti incarico di dirgli una cosa da parte mia. Che è un vigliacco. Marianna. 1000 volte Simone si è incamminato per venire da te. Ma tornava sempre indietro per non crearti un pericolo. Dai retta a me.
Tu devi seguire la tua via e lui la sua. Non capisci che potrebbe essere condannato? E lui non vuole legare la tua sorte alla sua, ma vuole che tu lo perdoni. Che devo dirgli? Io non ho che una parola. Una l'ho detta a lui e una la dico a te. Io non gliela dirò. Costantino Moro, andare te ne vuoi? Ah, non ci farai questo affronto. Adesso Marianna ci preparerà la cena. Vuoi rassicurare il tuo compagno? In coscienza mia, spie qua intorno non ce ne sono. Marianna, ti dico di restare. Dobbiamo parlare. Marianna, offri da bere a tuo cugino. Non ha sete. E tu, Costantino Moro, su, che hai tempo di dormire. Oh, bevi. Mi stavo addormentando, sono stanco. Già. Il mestiere di ruffiano è più faticoso di quello di bandito. Che vuoi dire? Lo sai bene. Io non so niente. Non ti conosco. Chi sei tu? Sebastiano, Chi sono io? Un uomo. Ah, lo vedo che sei un uomo. Perché sei qui? Sono fatti miei. E tu perché sei qui? Perché c'è una donna da difendere. E chi l'offende? Tu lo offendi. Perché non viene lui, il tuo compagno, invece di mandare te? Cos'è adesso? Ha paura? E tu? Perché non vai a dirle a lui queste cose? Non mancherà occasione. Ma tu devi dirgli che Marianna Sirca non è per lui. Lui è sempre il suo servo. E se lei ha perduto la ragione, c'è chi la ragione la conserva ancora. Babbo, ditegli che stia zitto e se ne vada. finiamola. Queste sono questioni di famiglia che aggiusteremo fra noi. Mandami pure via, cugina. Io ti difenderò ugualmente, come si difende una pazza. Io mando a dire a Simone Sole che non si avvicini mai più a te, Marianna Sirca. Altrimenti, per il segno di questa santa croce, io lo ammazzo con un cinghiale. E io dico a te, Sebastiano Sirca,
che le tue parole sono come il vento che passa. Nessuno ha diritto di discutere i fatti miei, neanche mio padre. E va bene. Domani tornatene a Nuoro. Da retta a chi ti vuol bene. Non vi muovete. Marianna, tu hai detto per me una parola che devi ritirare. Perché non rispondi? Lo vedi che sono qui e che non sono un vigliacco? Perché hai detto che sono un vigliacco? Che ti ho chiesto io? Perché sei un vigliacco? Ti ho chiesto i tuoi denari, forse? O ti ho chiesto la tua persona? Ti ho chiesto solo amore. E amore tu mi hai dato. Ma anch'io ti ho dato amore. Siamo pari. Ma tu volevi di più da me. Volevi la mia libertà. E questa non te la do. Non te la do, no. Perché non è solo mia, capisci? Eri tu che mi volevi dire. Marianna. Marianna, rispondi. Sono io. Sono il tuo Simone. Mi vedi che sono tornato? Sono qui. Dimmi almeno che mi perdoni. Ma non potevo venire, Marianna. Anche qui intorno c'è qualcuno in agguato. Non potevo farmi prendere. Farmi uccidere davanti a te, capisci? Non dici niente. Ecco. Hai capito. E poi vedi, a pensarci bene, era una cosa pazza. Una cosa da ragazzi. E poi c'è questo, che tu sei ricca, io sono povero. Ma tu questo lo sapevi. E anch'io lo sapevo. E se tu eri povero davanti a me ricca, io ero ricca davanti a te povero.
Dammi dell'acqua, Marianna. La ferita non sarebbe mortale, ma il piombo è rimasto dentro. È rinvenuto, ma la febbre lo divora. Vai a avvertire prete Fenum. Vado subito. Non andartene così. Non fare come ho fatto io. Di tacere, di dire soltanto parole cattive. Tu mi avevi dato tanto. Io non l'ho saputo tenere. Ora non abbiamo più niente. Simone, cuore mio. Io volevo ancora più da te. Volevo il tuo sangue, la tua vita. E tu me l'hai dati. Marianna. Simone, c'è prete Fenum. Lo vuoi? Prete Fenum. Prete Fenum. C'è dell'altro. Ho rubato in chiesa. Ho rubato un anello di diamante a Nostra Signora del Miracolo. È lì, nella cartucciera. Perché hai fatto questo, Simone? Volevo darlo a una donna. Impegno di fede. Mi consegnerai l'anello e lo riporterò io a Nostra Signora del Miracolo. No. Vorrei darlo io a Marianna. Che lo riporti lei. Va bene. Lo darai a Marianna perché lo riporti lei. Altro, Simone? Ti vuole.
Marianna, Simone vuole consegnarti un anello che deve essere riportato da te a Nostra Signora del Miracolo. Cercalo, è nella cartucciera. È questo. Simone, mettimi l'anello.